Vieni, tu che sei mia, nella mia notte. Crea, tu che sei mia, la mia notte. Quieta, questa quiete. Calma, questa calma. Annega, questa morte. Allarga, questa stanza. Abbattei questo muro. Alza questo cielo. Dona pace a queste ombre. Falcia questa pioggia. Rendi musica queste lacrime. Fai fiorire queste mani. Seppellisci queste parole. Guarisci questi occhi. Diventa la mia notte. Sì, la mia notte.